C'è un'altra cosa? Sì! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Vi aspettavo da un pezzo... ...per la barba di Imir... Tu che ci fai qui, brutto guercio? Cerco una reliquia. Vedo che nel frattempo... ...si è tramutata in un vecchio bolbero. Fottiti. È questa che cerchi, no? La potente reliquia. È da buttare. Ho già tirato fuori tutto il meglio. Cosa? Che... Non ci resta che andare, allora. La via più breve è sul davanti. Hai l'aspetto di chi ha fatto ritorno da Helheim. Claude sarà anche un bastardo mezzo sangue, ma sa come si tortura un nano, te l'assicuro. Le guardie qui sono vigili. Questa è un'espetto di chi ha fatto ritorno. Che cosa abbiamo qui? Quel mezzo sangue del mio figliastro si dimentica di te? E guarda che succede! E suo padre si aspetta che un giorno saprà regnare su Muspelheim! Oh no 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 no! Lei è uno dei cattivi! E là non è nessuno, ma ha il sangue di Frigg sulla coscienza e la pagherà! Cercate un'altra uscita! Da dove siamo entrati? Svelti! Andate al rifugio, io penso a lei! Promesse, promesse! La fiamma ti aspetta! E poi davvero indietro il tuo figlio! Che cosa volete da parte? La tua rabbia ti intralcia! Tenevi tanto alla madre di Bond? Se fosse stato uno scontro leale, Frigg avrebbe vinto! Assalto la fiamma! Assalto la fiamma! Io invece ti concederò la morse! Stai migliorando, forse nato! Mi sto quasi impegnando! Fuggi pure, miserabile strega! Corri dal tuo sordo! Il rifugio... Devo parlare con Ivaldi! Vattene via! Non ci serve! Lasciaci in pace! È meglio che tu vada! La città vecchia giace nel cuore di Ultar Come il mio premio! Dov'è il mio ragazzo? L'hai visto? È ancora dentro? No! No! Non è solo una cosa in più subsetta! Oh! Non è solo una sola! Non si muove il suo vita! Non si muove! Non si muove l'aereo! Cerce del fuoco! Lantico! No! Lo so che fam atomico! Fatti consumare! Fatti consumare! Fatti consumare! Fatti consumare! È fuggita! Vieni, ne ho abbastanza di stare rinchiuso! Fatti consumare! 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 Non sai fare... ... scammermi! E la tornerò al mio signore sul! E la tornerò al mio signore! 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 Con la tua morte! E la tornerò al mio signore! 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 E io il suo! La giustizia! E la tornerò al mio signore! Che razza di domanda! Certo che sì! Ma non per una merda come lui! Ovviamente! E la tornerò al mio signore! E la tornerò al mio signore! E la tornerò al mio signore! Mi sento bene! Ok. Ok.